Per un paio di giorni tra gloria di non sbagliarsi con il prossimo del soffri, E' tali che parte la strada per la Francia, ma il castigliano non si fida di uscire allo scoperto, perciò ordina di avanzare dentro i boschi, attenti ai lupi e ai cinghiali, Svalti di mano come duellanti nei tornei, Mentre camminano i fatti stanno in silenzio e si sentono le lancio che urtano contro le corazze, Zasimo si trova nella fila di testa, di fianco a persone che bestemmiano ogni volta che inciampano, E' gente scontenta, si lamenta dalla paghe e dal cibo, ci vuole un niente per scatenare una rissa, Meno male che c'è Giovannò, Giacomootto, a sorvegliare la truppa, Ha il compito di girare nei reparti e da veloce scendere da cavallo per separare chi litiga, Ogni tanto si accosta a Zasimo, lo squadra ben bene, Non ha ancora capito chi si nasconda dietro al suo sguardo, E comincia a parlare della guerra, dell'inverno, degli animali che ha adocchiato nella neve, E muove il braccio per dire che ce ne sono tanti, Poi nota che Zasimo ha il fiattone e fatica a tenere il passo degli altri e si sospettisce ancora di più, Ha mentito a questa veneziera, non è affatto bravo a fare il soldato come giurava sulla piazza di Lodi, Ma è colpa del freddo se Zasimo si raggia malappena in piedi, Ha il passo pesante, sbanda, Finisce addosso a chi marcia a fianco, si accende qualche battibecco, Chi lo strattona, chi gli dice di camminare dritto, interviene in Giacomootto, Assesta a calci e cazzotti, rimette ordine, Chiede che il veneziano venga aiutato, c'è chi provveda alla lancia, chi ha lo scudo, chi ha la spada, Zasimo non vuole, rifiuta di consegnare le sue armi, Tanto che devono strappagliare di mano per abbedire agli ordini e costringere a spebano il castigliano in persona a parlare, Acquissabe scribera, e imita la mano sulla pergamena, Mosè Lapo non era soltanto un sarto canterino, Nei giorni di festa si concedeva una sosta da lavoro e prendeva la strada di Matteo Zanche, Che aveva una taberna poco più in là del molo, Giocava tutta la notte a scacchi, Tornava il mattino all'alba con un passo da ubriaco e la borsa pesante di monete vinte alle scommesse, Abatello ci aveva provato persino lo speziale di San Cassiano, Cheppure passava per grande stratega con gli alfieri e le torri in mano ma niente. E' tutto qua dentro, diceva Mosè i fili toccandosi la testa. Zosma non smetteva di guardare il padre mentre spostava re e regina nei quadrati di legno E certe volte assisteva pure ai tornei nella spelonca di Matteo Zanche. La sera dopo che i dragoni si accampano, Esteban il castigliano concede anche al più sconosciuto dei suoi uomini di giocare con lui a scacchi. Mette in palio una delle famose alabarde con cui è combattuta D'Avignone contro Jean-Franc de Pontillac. Ed amanti alla tenda la fila si ingrossa minuto dopo minuto. Zosma ripassa i trucchi di suo padre e quando arriva il turno muove i pedoni con un tal azzardo Da mettere in scacco l'avversario in poche mossa. L'ombra verticale lo squadra. Tu sei affortunato, dice. E la sfida finisce lì. Passano dei giorni, i dragoni procedono lungo l'acqua della Dora. Imboccano la valle di Susa e l'ombra verticale ci ripensa. La riconvoca Zosma nella tenda. Torna a giocare e torna a perdere. Ripete per la seconda volta. Este es muy fortunado. Però quando sono ai piedi del moncionisio cambia parere e si lancia in un complimento. Oh io che valore, esclama. Zosma l'ha battuto ancora una volta. Madre de Dios, non puedo capacitarme di tu intelligencia. Ester Bane, il castigliano, prova ammirazione per il veneziano. E quando ce l'ha di fronte, con gli occhi fissi alla taboletta di legno. Proprio mentre il fuoco dei bivacchi accompagna il sonno dei fanti. Allunga il braccio per fargli una carezza. Zosma riconosce nei suoi occhi un'ombra di malizia e ha paura. Un ceno sbagliato esso lo rende per sempre nemico. Zosma lo sa, senta la mano che dalla fronte cala sulle guance. Sul collo, fruga sotto le ascelle. Ormai sono sopra il moncionisio. Il più è passato. Da un momento all'altro abisteranno Chambéry. E lascia che le dita del castigliano somiglino a un ragno caldo sotto i vestiti. Chiarito mio, sussura l'ombra verticale, con una voce troppo languida per uscire dalla bocca di un condottiero. Passione de mi vida. Zosma prende tempo, domanda a chi gli ha insegnato a combattere se è vero. E se è vero che ad Avignone si è sbarazzato di dieci avversari usando l'alabarda. Nessun argomento può spalancare un sorriso sulla faccia dell'ombra verticale. Come quando uno nomina il duello di Avignone, si alza, afferra l'alabarda. È pronto per mostrargli come ha fatto, ma si blocca perché sente il corno e poco dopo, nella tenda fa il ruzione Giacomotto per abattire che i cani hanno fiutato tracce di cavalli. E allarme, aspebra il castigliano, grida, indossa la corazza e deixa l'aperto. Zosma cammina cinque passi dietro. Vede Giacomotto che è su cui è nata la spada. Chiama raccolta e in meno di un minuto si presenta a porto una ventina di uomini armati. Intorno è buio, il terreno è ghiacciato. Fanno segno di dividersi. Ma non dicono una parola, solo il rumore dei piedi e l'urtarsi del metallo. Le braccia che si agitano, le asti alzate in aria. C'è una gran confusione dentro e fuori dell'accampamento. Zosma è finita in un vallone dove non arriva il bagliore dei fuochi. Ciammina la cieca. Ha commesso l'errore di non portarsi lo scuso e non si potrà difendere dai lupi. Inciampa nelle radici degli alberi. Mette i piedi dove non dovrebbe. Sente le cabiglie che urtano contro i sassi appuntiti. E mentre gira disorientato, una spada tenuta dalla mano di non si sa chi lo colpisce alla fronte. Ciammina la cieca. Grazie.